Poi ci sono tutti i racconti di tutte le altre macchine, ad esempio questa qua dove siamo seduti adesso. È la macchina di mio nonno. Nonno Mario. Nonno Michele, nonno materno. Nonno Mario era appassionato di api, Piaggio. Infatti c'ho anche la sua ape ancora conservata, con anche quella che aveva lui da ragazzo. Ne ho uno uguale a quella che aveva lui, sempre per tenere vivo il ricordo, diciamo così. Però ritornando a questa qua dove ci troviamo adesso, è la macchina di mio nonno che usava per la domenica. Infatti la macchina ha 53.000 km, tutto originale, tappezzeria che tra l'altro non ho mai visto com'è quella originale sotto, perché mio nonno fece fare queste foderine, credo in Fiat o da qualche tappezziere all'epoca, e la tappezzeria originale io non so ancora come sia. La cosa più emozionante di questa macchina qua è quando abbasso la letta parasole, come ti raccontavo, e trovare la penna che mio nonno ha lasciato in questa macchina. Che tra l'altro mio nonno era gli elementi più emozionanti. Sì, infatti questa penna rimarrà sempre qua. Mio nonno era un cartolibraio, aveva una cartolibreria che è ancora attiva. Mi rievoca un po' tutto, non rievoca solo la persona di tuo nonno, ma pure quanto lui faceva. Certo. Tutta la sua vita. Io dico sempre che ogni automobile ha una storia a sé. Infatti tutte queste che io ho collezionato, con mio padre abbiamo messo insieme, dico che ognuna di essa è comune con l'altra. Basta dire che la 126 GP Giannini me la ritrovo proprio per chiedere all'ex proprietaria una questione su una targhetta che la GPA non aveva. La GPA già era in mio possesso, però gli mancava la targhetta di omologazione, ma non che gli mancava, è proprio che non era mai stato forato, non c'era mai stata messa. E infatti ci sono alcune Giannini che hanno quelle targhette di omologazione e altre no. Che poi, sai, documentandoti e robe varie, ho capito anche il perché di questa cosa. Però quelle due macchine là, io dico sempre che sono sorelle, perché oggigiorno me le ritrovo tutte e due in garage, l'una davanti l'altra, e proprio per fare una domanda per la targhetta. Quindi io lo dico sempre, se mai, ma spero mai, dovessi vendere una delle due, o le vendi tutte e due insieme. Sono come delle gemelli siamesi. Sono due sorelle, io le ho classificate così, però credo che la parola vendere è una parola a parte nel mio vocabolario, spero di non doverla mai usare, sperando che poi le generazioni future porteranno avanti anche questa passione. Io sono sempre dell'opinione che la cosa più bella è che è tutto un iter tra giovani, ma non perché i vecchi tra virgolette, le persone più datate, se no si offendono i vecchi che sentono questa cosa, le persone più datate magari la vedono diversamente, hanno vissuto modi, opinioni di anni diversi. Anche il nostro modo di tutelare le automobili riflette anche la nostra generazione, il nostro modo. Invece oggigiorno approcciarsi con un altro ragazzo quasi coetaneo, poco più o poco meno, è sempre una cosa che per lo più poi tutelano le cosiddette young timer degli anni 80 e 90 e già le automobili degli anni 70, quando poi negli anni 70 siamo in un periodo abbastanza già contemporaneo. Certo, non c'erano le capacità computazionali di adesso, l'elettronica, l'iniezione era ancora destinata a pochissime vetture, era ancora una fase sperimentale quella tecnologia. Si viveva ancora il carburatore. C'era già ad esempio sul telaio già un know-how, pensando non so alle ruote indipendenti, a tante cose, agli sterzi che sempre più che a differenza degli anni 20 e 30 c'erano già i motori, c'era già la cavalleria, ma i telai erano limitati, c'erano ancora sospensioni super rigide. Voglio dire pure un'altra cosa, che se siamo qua io e te oggi è anche come dire una sorta di ringraziamento a tuo padre, tuo zio, che ti ha infettato, mettiamola così, questa passione, perché anche tu hai vissuto il mondo delle Giannini, essendo nipote e figlio di concessionari. Vissuto un po' come è accaduto a te attraverso racconti e quindi nei miei sogni quei racconti hanno continuato, come mi dicevi, a viaggiare, a essere vivi. Diciamo che navighiamo la stessa onda, mettiamola così,
E quindi anche questa è una cosa che oggi mi ha spinto a fare queste riprese con te. Infatti ti ringrazio davvero di tutto cuore per sta cosa. Dovresti a ringraziare te.